Prima di iniziare questo video, un augurio grande ai nostri marò, prigionieri ancora in India, ai nostri militari all'estero, che lasciano qui le loro famiglie e a volte muoiono, a chi ha combattuto e sta ancora combattendo contro la mafia, a chi ogni giorno sulle nostre strade lavora senza tregua, anche in condizioni di estremo disagio. Molti di noi in queste settimane hanno lanciato un appello alle forze dell'ordine chiedendo di unirsi ad un popolo stanco. Quel popolo ovviamente siamo noi. Sta parlando Grillo, sta parlando Giorgio Napolitano. Ma per un attimo fermiamoci a riflettere. Come hanno passato i carabinieri, la polizia, questo Natale? Come passeranno questo ultimo dell'anno? Come lo passeranno le loro famiglie? Sono italiani anche loro, colpiti anche loro dalla crisi. A qualcuno interessa? Io credo di no. E allora con questo video voglio colpire al cuore le forze dell'ordine, che sono la nostra storia, che sono i nostri eroi. Questo video è per voi. Viviamo certamente in un periodo difficile, dove si cerca un cambiamento, dove c'è una politica, a volte corrotta, che negli anni ha soltanto deluso il popolo italiano. Di contro c'è una parte del popolo italiano che crede che con la violenza il cambiamento sia possibile. Questo è un errore, perché se è vero che anche tra le forze dell'ordine c'è la mela marcia, è anche vero però che siamo tutti sulla stessa barca. Per un reale cambiamento ci vuole unione, ci vogliono idee, ma soprattutto non ci vuole violenza, sempre e comunque con le forze dell'ordine, perché sono la nostra storia. I don't know about my leaders, but I do know where my faith, and I think it's gonna take some time. I don't know about this life, but they say I'm doing fine. I guess I'll see for myself in time. I don't know about the future, I don't pretend to know God. I don't speculate on nothing, don't need you to take me for no ride. Cause I do know that somewhere there's a higher point than here. Practice patience, despite all of my fears. I don't know about my city, nothing here ever moved fast. She's got her head stuck in the future and her body in the past. Move forward with the history left intact. Don't all souls evolve? Ain't that the point in all of this?
as that slope slides to retirement, she won't have much ground to stand. We were gonna be such big stars, so money stopped worrying us. Though we're living in the heavens, it still don't pay too much. I don't know about my country, she's just flapping in the wind. She's got the wool over her eyes and a pocket full of lead. Yeah, they told us we were leaders and the cream rises to the top. But I guess it's gonna take some time. I don't know about my schooling, it seems they missed a thing or two. I know every state capital, but I forgot that golden rule. I was just trying to find freedom, not much different than you. But I left a mark that I did not mean to. I don't know about myself, if I'm here or if I'm there. I don't know if all my efforts have ever got me somewhere. But while I'm around, you know, I guess I might as well. Work this job till closing time, till the change comes around. I don't know about freedom, if there's even such a thing. 'Cause the mind of a man is wired just to stay trapped in. You can meditate all day, hon, but it sure ain't gonna come quick. It takes a lifetime just to learn how to let go of it. Takes a lifetime